Allora, questa è una piccola poesia che ho scritto, l'ho pensato, e beh, si chiama tempo. C'è un tempo per ogni cosa, così va avanti inesorabile il tempo della vita, e all'interno si intrecciano frammenti di situazioni che si rincorrono nella fannosa ricerca di un troppo spazio e non troppo.